oh mi hanno regalato un beagle come ti devo chiamare bel beagle beella bella sei ma quando sei bella picciotta l'ho dovuta legare un attimino perché si stava per mangiare le gallinelle stava diventando pazza zuma croccantino zuma croccantino croccantino seduta a terra un'intelligenza super vieni un altro e un altro un altro seduta a terra tieni avviso questo cane è super intelligente e ce l'ho da soli quattro giorni bestiale zuma zuma Che vivacità pazzesca ma essendo un'ex cacciatrice odia le mie gallinelle Bella Adesso facciamo un gioco Seduta a terra Bravo Alza Seduta A terra Bravo Vuoi Ero un giorno bellissimo Arrivò una tormenta di neve Che vista la rarità del fenomeno sembrava un miraggio E sì perché in Sicilia non capita mai di vivere questo spettacolo Che meraviglia la farma infioccata come non l'avevo mai vista Una condizione superlativa Fiocchietta A presto ma per fortuna i polli sono felici ugualmente siamo a zero gradi le cocincine giganti hanno un cappottino di tutto rispetto stare qui ad assistere per ora miti kazuma andiamo a fare una battuta di caccia faccio vedere di che pasta si è fatta ci siamo siamo pronti vai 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 scova scova è un cane addestrato alla caccia è stata impiegata così lo capisco da mille cose vediamo come farà vediamo come farà scuola vieni qua vieni qua dai su su curiosa tra i cespugli e si intrufola anche nelle situazioni difficile proprio come avrebbe fatto tra i rovetti entrata nei rovetti in cerca di qualche beccaccino zumba sparita del tutto ora obighila ha una linea ad un portamento notevole sta sempre lì in ferma noto che male mangia sempre erba ma questo cane mi è diventata una pecorella forse è il caso di fare una visita dal veterinario ecco la visitata e sverminata e vediamo come che andrà nei prossimi giorni e nella prossima puntata ingestibile questo cane ingestibile questo cane ingestibile questo cane ingestibile questo cane